Cari amici dell'EDP, buonasera e benvenuti. Siamo in diretta dal Palabonini di Cinquefrondi, pronti a trasmettervi questa quinta giornata di campionato Serie C maschile, dove ad affrontarsi saranno la Diper Pallavolo Jolly Cinquefrondi e la nuova società nata quest'anno, la Innova Volley, squadra della provincia di Cosenza. Quasi uno scontro al vertice, perché la Diper Jolly Cinquefrondi è al comando del campionato Serie C maschile regionale, mentre la Innova Volley si trova, se non sbaglio, 2 punti sotto. Controlliamo subito. Abbiamo la classifica qua davanti. Sì, 6 punti per l'Innova Volley, 9 per la Diper Jolly. Quindi è uno scontro importantissimo quello che vedremo oggi al Palabonini. Qui che vi parla è Gabriele Bonini, a fianco a me c'è Francesco Bonini. Buonasera. E dopo 3 anni l'EDP torna con una diretta del volley, e per noi è una grande emozione. Siamo un po' cresciuti professionalmente. Fa strano tornare con una diretta qui al Palabonini. È proprio così. Anche se è una cosa, diciamolo già da adesso, una cosa occasionale. Sì, ovviamente sì. Poi quando c'è la disponibilità umana, la si fa con piacere, con piacere. Bene, Cinquefrondi reduce da una battaglia alla Mezzia Terme che io ho seguito dal vivo. Ne è uscita vincente, ma solo 2 i punti che ha racimolato e gli sono bastati solo per agganciare la vetta. Avesse vinto 3-1, come poteva essere addirittura un 3-0 contro la Mezzia, probabilmente, anzi non probabilmente, sicuramente non avrebbe condiviso con altre 2 squadre la vetta della classifica. Quindi in questo momento 3 squadre, se non mi sbaglio Gabriele, a 9 punti in testa. Sì, hanno già giocato le altre, la rileggo. Abbiamo Olimpia Pallavolo in solitaria a 12 punti, la New Hospital VSF Paola a 11 punti, la Pallavolo Milani a 11 punti, segue la Diper Jolly a 9, che ovviamente sta giocando adesso, quindi vedremo come saranno le sorti delle squadre a fine partita. Quindi l'obiettivo massimo è quello di agganciare l'Olimpia Bagnara a 12 punti. L'Olimpia che è già stata avversaria del Cinquefrondi alla seconda partita. Una bella trasferta per i ragazzi di mister Salvatore Albanese, che forse si poteva chiudere con qualcosa in più, ma inizia la partita. Dalla ricezione della Jolly, poi Raffaele Zangari cerca di scavalcare il muro avversario, ma la palla va out. Subito primo punto per gli ospiti. Gioco che ricomincia. Subito la Jolly, murato Tommaso Orecchio. Ed è +2, subito break per la Innova Volley. Prima o poi si stancherà questo ragazzo. Sì, ci sono anche tifosi ospiti con i tamburi, quindi sarà difficile un pochettino. C'è un clima infuocato qui al Palabonini. Gestione Jolly con la schiacciata vincente di Raffaele Zangari. Palla che tocca a terra dopo il muro avversario. Jolly che accorcia le distanze 1-2. Sfrutta la ricezione dell'Innova Volley. Free ball, vediamo come la sfrutta la Jolly di mister Albanese. Con
schiacciata recuperata dalle Nova Volley. Lanzata di Zangari. A fondo campo il giocatore di Nova, tra poco il numero 2 Cortese. Ma non basta, e punto per la Jolly che aggancia. Bravo Cristiano Salerno da posto 4 a incrociare senza forzare, ha trovato solamente le mani di striscio del libero avversario. Out. Palla spinta che finisce almeno un metro fuori dalla linea di fondo. Probabilmente il giocatore del Cosenza voleva impattare le mani del muro, non ci è riuscito. Violento il servizio di Raffaele Zangari, prende il nastro, viene recuperato sotto rete rocambolescamente e dalla costruzione dell'azione la palla finisce abbondantemente in posto 6. Siamo sul 3 pari. Apertura dietro il muro e non va a buon fine il muro a 3 piazzato del 5 Frondi. La palla passa sopra le mani del possente numero 16 del 5 Frondi, Antonio Fonte. 4-3 Cosenza. Malissimo, un servizio con una palla alzata praticamente all'altezza di faccia, poco più, tant'è che la palla dritta dritta va a finire alla metà della rete. Siamo 4 pari. Antonio Fonte al servizio, direttamente fuori. Vantaggio in Nova Volley di Bergiolli, che si presenta alla partita con qualche acciacco fisico, indisponibile Barreca centrale, Bizzari con un piccolo infortunio alla spalla che fino ad ora è tenuto in panchina. Il libero Marco La Gamba, anche fortunato, quindi si fa quel che si può. Muro intanto di Bergiolli, palla di là, andata dall'alzatore in Nova, altro muro Nova Volley, Giandomenico Grande per Tommaso Lecchio, palla spinta, la gioca bene la Nova Volley, out però il colpo del 5 pari. Scaldano i motori le due squadre, uno scambio intenso, lungo, prolungato. Alla fine vince 5 Frondi per una sberla esterna dell'opposto del Cosenza. Out. Secondo errore consecutivo al servizio di 5 Frondi, che regala il 6° punto all'Innova. Quella che sbatte bene sul muro. Aveva fatto un mezzo miracolo il palleggiatore del 5 Frondi, raddrizzando una ricezione diretta in rete, poi non ce la fa il posto 4. Out, altro errore al servizio in questo set, ne stiamo vedendo già parecchi. Sì, scambio di regali. Comincia la strena natalizia. Sì. Serve Salerno. Quella che sbatte
sul muro Jolly, non so se ha colpito il nastro, ma comunque sarebbe stato un quarto tocco. La palla ha sbattuto nettamente al di sotto del bordo della rete senza essere toccata dal muro, se non per impatto naturalmente. Salerno. Pin per lui. Palla che torna nel campo della Jolly. Grande, va al centro da Fazzari. Palla out. Secondo me è uscita anche di poco. Si posiziona dalla parte del campo del Cinquefronti Antonella Giorla, che è il secondo arbitro di oggi. Il primo arbitro è Eugenio Putrone. Prova a recuperare questa palla grande, non ci arriva. Palla corta. Ha fatto quel che si può la Jolly. 7-9. La palla al servizio arriva sul net e cade sul campo del Cinquefronti. Tentativo inutile di recupero da parte di Raffaele Zangari, che riceve adesso e va a schiacciare. Costruzione sotto rete, ottimo, bella, bravissimo, bravo Zangari con questa palla a scavalcare il muro avversario. Con la coda dell'occhio ha visto che non c'era nessuno dietro a coprire e ha accarezzato la palla, l'ha fatta cadere proprio dietro le spalle dei suoi avversari a muro. Fazzari al servizio, nuova volley, la gioca al centro, buona la copertura di Fazzari. Ancora Zangari per la Jolly. Pallonetto recuperato da Orecchio, grande, va di nuovo dal capitano della Jolly, palla che cade nel campo della Jolly e si riporta a +2 la nuova volley. Questa volta non funziona il pallonetto e tantomeno la palla spinta da parte di Zangari. Rispedito al mittente il suo tentativo e punto numero 10 per la Innova. Bello questo servizio, salto spin grande, va dall'opposto Orecchio, palla che non viene recuperata ed è +3 per gli ospiti. Errore al servizio. Decide di forzare il servizio il giocatore del Cosenza. È andata bene la prima volta, ha messo in difficoltà la ricezione del Cinquefronti, non la seconda a rete. Bravo. Tocca Pittalis e quindi palla che va fuori, ma col tocco della Jolly 9-12. Era una palla lunga, una palla che probabilmente sarebbe comunque andata dentro, se ne è accorto tardi. Peppe Pittalis ha alzato le mani in ritardo e l'ha semplicemente sfiorata, prolungando di fatto la traiettoria. Altro errore al servizio. 10-12. Non li sto contando, ma sono stati davvero tanti e siamo solo a inizio partita. E siamo di nuovo alla rotazione con Raffaele Zangari al servizio. Batte il salto. Buono il muro, ricostruzione. A palleggio addirittura a due mani. È dentro, la pipe vincente, senza toccare la linea di divisione delle due zone. Non c'è nessun fallo, la palla va a finire praticamente all'incrocio delle righe. sì. 13-10. Samuele Curcio al servizio, no, Pedalone al servizio, Senza saltare.
Buona la ricezione Jolly, costruzione su Tommaso Orecchio. Copertura proprio del lungolinea, pedalone, sì. sotto Ancora muro, Jolly, ancora muro 5 frondi, Ippolito. difesa e Questa da Ippolito. contrattacco. Bene, bravo. E al terzo tentativo, sempre da posto 4, dopo 2 muri consecutivi non risolutivi, va a segno, innova e segna il tabellone il numero 14. Tesa. Sì, su Zangari, grande sistema questo pallone sull'attacco centrale di Fonte. Fonti. Copertura a fondo campo del capitano della Jolly Zangari. Non Salerno. arriva. Bagher rovesciato, la rimanda di là Cortese. Vola Ancora Raffaele Zangari, Zangari. sì, grande per Orecchio. Bravo. Bello il punto. Scalda le mani al muro, pulisce le unghie del muro Tommaso Orecchio e segna l'11° punto per Cinquefrondi, che in questo momento fa un cambio tecnico e manda al servizio Luigi Sellaro. Cinquefrondese doc. Come tanti ragazzi quest'anno nella Jolly Cinquefrondi. Sì, adesso ne parliamo, magari al primo time out. Out il servizio di Sellaro, 15° punto in Nova. Non funziona il cambio tecnico e rientra Fonti, Antonio Fonte. che Fonti con la I. Fonti? Sì. Che lascia ovviamente Grave, il posto grave. al libero Pittalis, unico libero disponibile Da nella cinque- rosa odierna della Jolly, Da ripeto. Cinquefrontese dovrei sapere se siamo con la I e non con la vabbè. Ripeto, l'infortunio di La Gamba oggi, il libero di difesa della Jolly. Altro errore al servizio della Nova Volley. Quindi 12° punto per i padroni di casa, sempre sostenuti da un Paolo Bonini caldissimo. Ma c'è ancora un +3 da recuperare, da un -3. Orecchio. Buona la spin, buona anche la costruzione in Nova. Smorzata al muro, Sì, bravo Fazzari. E poi il monster block subito da Salerno. 12-16. Time out. Abbiamo apprezzato anche il replay. E adesso sì, time out chiesto da mister Albanese. E allora, visto che questa è la prima volta che si fa un commento, probabilmente, speriamo che non sia l'ultima, comunque quello che si voleva dire prima lo diciamo adesso, visto che c'è il time out. Cinquefrondi quest'anno ha deciso di riprendere il campionato maschile acquisendo un titolo di Serie C, quindi saltando le 2 categorie precedenti e cercando di tornare e di ricostruire quelli che sono stati i fasti della pallavolo maschile cinquefrondese, Sì. arrivata a un massimo di playoff promozione in Serie B1. B unica. Servizio in Nova. Ancora sulla rete. Deve approfittare la Jolly. L'operazione è stata quella di praticamente recuperare tutti i ragazzi cinquefrondesi che si erano un po' persi dalla squadra, che erano un po' andati a finire in tutta la provincia, anche fuori. E così è stato. E con l'innesto di alcuni altri elementi, ne parleremo dopo. Palla che casca. 17° punto in Nova. Al servizio Gennaro Scalese.
ricezione di Zangari, grande, va al centro da Fazzari, buona la copertura, la difesa della Innova Volley, tocca e schiaccia bene il numero 2 Cortese. 18° punto per la Innova Volley. Si fanno sentire le assenze, Gabriele, in questa prima parte del primo set. Sì. La ricezione buona di Pittalis, grande, va dal capitano Raffaele Zangari. 14° punto Jolly. Picchia forte sulle mani dell'avversario, le piega praticamente, la palla viene sbucciata e va a finire nella propria panchina, quindi la panchina dell'Innova. E andiamo al cambio con l'esordio, mi pare, se non mi sbaglio, stagionale di Andrea Belcastro, sì, che entra al posto del centrale numero 12 Fazzari. Muro della Jolly, c'è il libero dell'Innova, tiene in gioco il pallone, ma poi casca. Peccato, era sulla traiettoria Tommaso Orecchio. Sì, mette le mani Salerno, sì. palla che va via, difficile da recuperare. 14-19. Cambio chiuso. Più 5, 19-14. Palla spin, costretto all'alzata Raffaele Zangari, per Orecchio che sbuccia, non c'è il tocco secondo l'arbitro. No. Nessun tocco a muro, la palla va a finire 30-40 centimetri fuori. E c'è il cambio di opposto. Orecchio, sappiamo, non è un opposto nativo, più schiacciatore, si trova meglio. Entra Vizzari, che non è stato schierato dal primo momento per qualche problema fisico. Sì, Vizzari che è l'opposto titolare della Jolly. Evidentemente c'è bisogno di lui. La tosse è compresa. Ancora Soleri al servizio, spin per lui. Out però. Si scansa Vizzari in posizione di opposto per la penetrazione. Buono il servizio di Grande, palla che torna nel campo della Jolly, la gioca bene Zangari e continua, prosegue l'azione molto bene. Lui la apre, lui la chiude. Sì, sceglie di spingere la palla sulle mani del muro opposto e la palla finisce fuori. Palla ricevuta dall'Innova Volley, schiaccia molto forte perfetta. Qui il numero 15 Cariello. Ottima elevazione, ottima scelta di tempo. La palla buca completamente il muro avversario e fa anche un buco a terra perché è stata di una violenza incredibile. Sì. Ora servizio Innova, riceve Vizzari, Grande va proprio da Vizzari che si fa subito sentire. 17-21. Vizzari, elemento ionico della provincia reggina, viene da Bovalino. Sì. Ha avuto esperienze importanti in passato, quest'anno alla Jolly, ma ancora giovanissimo con grandissimi margini di miglioramento. Servizio spin di Zangari. Bravo la Peppe. difesa di Pittalis, poi Salerno tiene botta la Innova Volley, poi buono il colpo in schiacciata da posto 2. Allora, da quello che si vede 5 fronti la Jolly sta subendo
anche abbondantemente gli attacchi degli avversari, non riesce quindi a difendere in maniera adeguata, e questa la differenza sta proprio in questo. Cambia il servizio per la Innova Volley, è entrato Bonanno. Da 17 a 22 sono 5 punti, sono tutti punti fatti in attacco. Palla Difettosa la ricevuta dalla ricezione. Jolly. Sì. No, non c'è. Poi Salerno costretto alla free ball. Vediamo come la sfrutta la Innova con una pipe allungata che ha messo un po' in difficoltà la Jolly. 5 fronti, poi palla out di Vizzari. Non protesta Vizzari, la palla è segnalata dal primo arbitro, Sì. Eugenio Putrone, come palla fuori, e così è. Quindi 17-23, parecchie difficoltà in questo set per la Jolly 5 fronti, con mister Albanese che ha chiesto adesso il secondo time out. 2 su 2. E qui vediamo inquadrata la panchina della Innova Volley. Giacomo Bozzo, Mister Giacomo Bozzo, che storica, Gabriele, tu non te la ricordi, non te la puoi ricordare, sei troppo giovane. Storica partita di spareggio a porte chiuse tra Cinquefrondi e Rossano, e in panchina sedeva proprio Giacomo Bozzo. tra l'altro ha allenato anche diversi talenti calabresi, uno su tutti Daniele Lavia. La ricezione di Pittalis non arriva su questo pallone Antonio Fonti, 24esimo punto per la Innova. E qui si fa sentire il troppo poco campo, potremmo dire, di Antonio, che non ha trovato l'intesa con il palleggiatore. Al servizio ancora Bonanno, palla che torna nel nastro. campo della Innova, un po' di confusione qui sotto rete, e Jolly che deve riordinare un po' le idee. 17-25, si chiude il primo set al Palabonini di 5 fronti, in vantaggio è la Innova Volley. E quindi, se dobbiamo fare un bilancio di questo primo parziale, è che l'Innova Volley è stata nettamente superiore, anche se nella prima fase del set ha regalato tantissimi punti con errori al servizio, poi ha trovato la quadra, è stata più compatta in ricezione e in difesa, ha costruito di più, e questo ha portato alla differenza, e tira che ti tira, insomma, punto su punto si è racimolato quel vantaggio che non ha consentito alla Jolly di riagganciare. Se a questo aggiungiamo che c'è stato qualche sbandamento a livello di formazione nel 5 fronti, non è servito a nulla il cambi. Diciamo che Albanese ha provato a intervenire con time out e cambi, ma queste azioni non hanno sortito l'effetto che lui stesso si aspettava, che tutti ci aspettavamo. E così andiamo quindi al secondo parziale. Sono solo 17 i punti fatti da 5 fronti, 25 quelli dell'Innova Volley, e la regola dice che chi arriva a 25 vince il 7, Gabriele, no? Sì. Comunque sulla carta dovremmo assistere ad una bella partita, peccato, lo ripetiamo, che comunque la Jolly arriva un po' con qualche infortunio di troppo. Acciaccata, sì. Vabbè, se consideri che c'è un centrale in meno, Grande che arriva dall'influenza, un po' di febbre, Barreca, poi abbiamo Grande che arriva da un problema fisico, un altro problema ce l'ha. la gamba che ha avuto un infortunio al braccio, e quindi non può fare il libero di difesa. Problema al polso mi pare che abbia. Gioca con il doppio libero. E questa è l'altra notazione che possiamo fare. Normalmente Albanese schiera i due liberi, libero ricettore e libero difensore, giusto? Sì. Oggi non è possibile, quindi in tutti e due i ruoli viene impiegato Peppe Pittalis. Peppe Pittalis che torna alla pallavolo dopo tantissimi anni, sì. Si è cresciuto nella pallavolo Jolly, poi dall'Under 12, ha lasciato per
per cominciare e proseguire un percorso di studi. E quest'anno uno dei protagonisti comunque della storica spedizione a Chianciano Terme, esatto, della Jolly Ciclofrondi. Under mi pare che era giusto? Under 17, finali nazionali a alle Chianciano finali Terme. nazionali, sì. E quindi era una squadra che un po' si era persa, si era un po' disgregata e piano piano insomma Sì, infatti è bellissimo rivederli. ha suonato i campanellini di, come si chiamano, i richiami, Sì. i richiami come quelli dei cacciatori. È bellissimo Ha suonato rivederli tutti in Belcastro, campo. sì, Belcastro si è reinventato questa squadra attingendo a qualche elemento proveniente da Nicotera, da, come abbiamo detto, Vizzari dalla Ionica, quindi da Bovalino. È venuta su una bella squadretta sostanzialmente, Sì, sì. acciacchi permettendo, insomma. Pazienza. Vediamo come riparte Cinquefrondi e se apporta qualche modifica, pare di sì. E quindi partiamo con il libero titolare Vizzari, che addirittura mi pare che vada al servizio. Sì. Opposto, non libero. Chiedo scusa, opposto, vabbè, è da tanto che non siamo tutti arrugginiti. Che non chiacchiero, sì. Io sto facendo anche la regia, quindi volevo dire anche questo, che siamo... Vogliamo salutare Renato, che ha acciaccato a casa. Sì, ha acciaccato anche lui. Il maestro di tutti noi. E salutiamo anche ad Annalisa, a Torino. Annalisa, che sicuramente sarà collegata. Concetta Caluso, quindi tutta la family. Tutti quelli che in passato si sono divertiti a fare quello che stiamo facendo noi oggi. Dentro e fuori casa. Partirà la Jolly al servizio. Aspettiamo solo l'ok del secondo arbitro Giorla. Sì, allora anzi 2 settimane fa mi sono seduto al tabellone elettronico e ho visto come funziona il referto elettronico, non l'avevo mai visto funzionare. Devo dire che c'è spesso, capita che si inceppi e quindi bisogna aspettare che si aggiorni, perché lavora online. Sì. Infatti sulla piattaforma, la piattaforma è gestita, diciamo, sul sito della FIPAB e in tempo reale ci sono i risultati di tutte le partite. Servizio salto spin, spigola qui Raffaele Zangari, più 2 per la Innova Volley, un grande servizio. Non comincia bene nemmeno questo secondo set. Sì, un grande servizio di Lorenzo Ippolito. Un errore, no, pardon, del numero 1 Soleri. un errore al servizio del Cinquefrondi e un grande servizio dell'Innova. 2-0. Ancora servizio salto spin, riceve Pittalis, sistema grande e poi manda di là Vizzari. Bagger rovesciato per la Innova Volley, free ball, vediamo come la sfrutta la Jolly, la chiama Fazzari, grande, va dall'altro lato da Tommaso Recchio in pallonetto. E altra free ball, mette un po' in difficoltà la Jolly. Tutta schiacciata in avanti, approfittano gli ospiti e fanno 3-0. Un pochino distratta in questa occasione il Cinquefrondi. Sì, un po' di La confusione palla, sulle chiamate. sì, rocambolescamente recuperata, va a finire direttamente nella parte del campo della Innova Volley e con un palleggio lungo. Quindi Gianmaria Soleri ancora al servizio, sempre spin. A fil di rete, tocca il pavimento del Pallabonini ed è 4-0. È bravo, grandi Sì, capacità sì, di questo bravissimo. numero 1 che si chiama Soleri, alzatore. che è il palleggiatore, il regista, e che evidentemente ha anche ottime qualità al tocco al servizio, perché è riuscito prima a forzare, ora invece a fare una palla molto corta e sorprendere gli avversari. Schiaccia Vizzari al posto della Jolly, da un posto all'opposto, palla che si ferma sul nastro questa volta ed è più 1 per la Jolly, 1-4, primo punto in questo set. Cariello, l'opposto, schiaccia direttamente sulla sua rete, sulla sua parte della rete. Servizio Jolly con Orecchio, palla sulla rete.
Sottotono la 5. prova fino a questo momento di Tommaso Orecchio rispetto al rendimento medio delle altre partite. Lui che ha maturato esperienza in questi anni lontano dalla Jolly, ovviamente per motivi di studio, si trovava a Cosenza e ha giocato con la Milani Rende e con il CUS proprio dell'Unical. Palla su Orecchio, così Ora così una la sua ricezione difettosa. Duello aereo, può ricostruire la Jolly, grande, va da Raffo Zangari, mette giù, o perlomeno usa le mani del muro avversario e ottiene il secondo punto per la Jolly 5 Frondi. Tamburi a destra e tamburi a sinistra, qua la testa ci sta scoppiando. Oggi sì, davvero molto infuocato il clima al Pallabonini. Panzeri al servizio, sul libero avversario. Ancora dall'opposto, il numero 15, Cariello. Del sesto punto. Di pedilone, out però, può respirare la Jolly. 3-6. Altro errore al servizio. 3-7. Oggi le due squadre hanno deciso di non voler giocare, soprattutto nella prima parte dei set. Davvero tanti di errori al servizio. Nastro. Out, e colpo. 3-8. Non funziona nemmeno il martello. Cerca spiegazioni al secondo arbitro, il numero 14, il capitano Raffaele Zangari, ma noi che siamo qui dall'alto abbiamo visto nettamente che la palla Ha scavalcato il muro. sì. Non c'è stato nessun tocco. 3-8 più 5 in Nova. Palla che si ferma sulla rete, altro errore al servizio. 4-8. Il capitano dell'Innova Volley, Cariello, direttamente sulla rete. Vantaggio di 4, più 4 per Innova in questo momento al secondo set. Ed è stato beccato in fallo dal secondo arbitro l'attaccante di seconda linea dell'Innova che pesta la linea di attacco. Seconda linea. 5-8, recupera un punto, 5 Frondi, vediamo. Ricezione difettosa, aggiusta la palla il palleggiatore. Bello. Buona la copertura di Vitalis. Si va da Vizzari. Palla che casca e poi accompagnata. Che ci sta palla tutta. trattenuta, lo si vede, accompagnata dal gesto dell'arbitro. E pian pianino 5 Frondi si riavvicina da un -4, adesso è a un -2. Palla alta di Zangari, ha cercato di scavalcare tutti, ma fuori, scavalca anche la linea del fondo campo. Fuori di una palla. 6-9, ennesimo errore al servizio. Ippolito al servizio per Innova. Out. Vabbè, praticamente abbiamo deciso di non giocare questa partita, si va solo avanti così. Speriamo un po' di scambi adesso, dai, su, forza ragazzi, da una parte e dall'altra ovviamente, lo sto dicendo. Salerno. S come Salerno. A fin di rete. Giocata al centro, vincente primo tempo
Io numero 14 secondo Scalese. me c'è stata un'invasione al retro di chi ha schiacciato. La rete si è mossa, ma Antonella Giorla non era già dalla parte opposta. Sì, no, ma forse la palla è ingannata un po', forse, non lo so, non ho visto bene, sto mettendo occhio un po' dappertutto, però è proprio Scalese al servizio. Toccata. Palla di Vizzari, toccata. Eccola. Buona l'alzata di Grande, ho visto il replay. Ha fatto una grande alzata. Lo dovevo dire, lo dovevo dire, prima o poi l'avrei dovuto dire. Proprio Vizzari al servizio. Buona la ricezione Innova. Si passa da posto 4, palla recuperata. Oh, e poi sbuccia Peppe Pittalis. Ed è 8-11. Riallunga Innova, più 3. Pesta? Ha pestato. Sì. 9-11, di nuovo meno 2 della Jolly. Ha pestato lateralmente, cioè è uscito fuori dalla linea di fondo campo. Almeno così ha detto l'arbitro. Orecchio al servizio che passa a una palla flottante, manda in controtempo il muro della Jolly, lo schiacciatore del Innova Volley, poi il muro della Jolly ha commesso anche fallo. 9-12. Muro troppo spinto della Jolly ed è stato Salerno a toccare la rete. 12-9. Andrea Cortese al servizio. Grande, va da Zangari. Buono il recupero delle Innova Volley, un po' in difficoltà. Free ball, vediamo come la sfrutta la Jolly di Mister Albanese con Vizzari che schiaccia sulla rete. 9-13. Non è proprio una grande giornata per Vizzari, questi sono colpi che lui normalmente non sbaglia. Ed è ancora Andrea Cortese al servizio. Out, lascia sfilare Orecchio, lascia sfilare anche Vizzari. 10-13. Continua ad aggrapparsi sugli specchi la Jolly Cinquefrondi, cerca di stare lì. Adesso c'è Fazzari al servizio. Palla che torna nel campo della Jolly, la rimanda di là. Chi era? Grande? Difende la Jolly. Adesso è libero Manna. Difende ancora la Jolly Cinquefrondi che passa da Vizzari. Palla sempre nel campo Jolly. Grande da Zangari che non può fare meglio. Vediamo come la gioca la Innova Volley. La gioca sempre dal suo posto il capitano Cariello. 10-14. Pedilone Matti al servizio. Riceve la Jolly, grande, va da Raffo Zangari, colpisce a tutto braccio, pallone che torna nel campo della Jolly. Pittalis, buona l'alzata, ancora per Zangari, vediamo, non la recupera la Innova Volley, ma una bella azione finalmente della Jolly Cinquefrondi. Sale in cattedra Raffaele Zangari con due belle schiacciate consecutive. Da sottolineare anche l'alzata di Pittalis in palleggio, molto bella. 11-14, sempre meno 3 Jolly che non riesce ad andare sopra il meno 3. Battuta di Giandomenico Grande, sempre dall'opposto
il Nova Volley che poteva giocare meglio prima, e poi l'ottima schiacciata vincente di Vizzari. 12-14. Senza muro, questo è il Vizzari che vogliamo, questo è il Vizzari che abbiamo visto, questo è il Vizzari che se ingrana non ce n'è per nessuno. Era in ritardo il muro, sì, ma la palla perfetta pervenuta, lui non si è fatto pregare 2 volte, ha fatto un buco a terra. Ancora grande al servizio, fil di rete, palla che torna di nuovo nel campo della Jolly, tenta la stessa giocata Vizzari, ma di nuovo recuperata dalla Nova Volley. Vitalis al limite della banda, aia, recupera la Jolly, 5 fronti, un pallone molto complicato, schiaccia Zangari. Come l'ha presa sta palla? Da terra Soleri, pallonetto, sì, Vitalis, grande, sì, dietro da Vizzari, oh, e palla che casca, 12-15. Sonnolenza. E beh, diciamo che la Jolly era tutta a coprire dietro e c'era lo spiraglio giusto lì in mezzo al campo. Gabriele, I giocatori dell'Ennova. Non è la Jolly che ho visto nelle altre partite, assolutamente, però 12-15. Vizzari, grande, va da Zangari. Ecco Zangari. La non abbiamo ancora visto, anche perché è poco servito, Tommaso Recchio. Mancano anche i suoi colpi, sì, in questa partita. Raffo Zangari al servizio. La ricezione della Nova Volley che passa sempre dal suo posto, palla in, secondo l'arbitro. No, era delle linee abbondantemente dentro, sì, Gabriele, sì. Ha bucato il muro. Sì, ho visto il replay. Quindi anche secondo noi era in 5. Ippolito al servizio. Su Orecchio, palla da Vizzari, sbuccia le mani del muro avversario, inciampano i giocatori della Nuova e monster block di Tommaso Orecchio. E va a punto Tommaso. Servizio Jolly con Salerno, si aiuta con il nastro con la sua spin, palla centrale, debole, può giocarla la Jolly. Vizzari, sale in cattedra anche lui. 15-16. Time out, il primo della partita per la Nova Volley. Questo è il sintomo che sente il fiato addosso, questo è il sintomo che qualcosa sta cambiando. 5 fronti comincia a macinare il gioco, abbiamo visto più di un punto da posto 4, abbiamo visto un servizio e una ricezione poco più ordinata e più efficace, e dal meno 4 o meno 5 addirittura siamo a meno 1, siamo quasi al riaggancio, speriamo che avvenga. Non ce ne voglia nessuno degli amici di Cosenza, ma noi tifiamo 5 fronti. Come da 15 anni, sì, a questa parte l'EDP accompagna sempre durante le partite la Jolly 5 fronti. Lo so che è complicato ed è difficile per chi è dell'altra squadra seguire le nostre cronache, però ci scuseranno per questo, ma non riusciamo. Al servizio Salerno che si sta un po' sacrificando, è in posizione di centrale, quindi Salerno in questo set. Corso ai ripari, sì, albanese. Buona la ricezione di Manna, attacca Cortese, grande, va dietro da Vizzari, palla in. Aspetta, un bel muro quello degli ospiti.
Non va a segno questa volta la schiacciata di Vizzari. E palla che è cascata proprio sulla linea. Eh sì, l'ha guardata scendendo dalla schiacciata, dall'attacco. La guardata è caduta proprio sulla linea davanti ai suoi piedi, vicino ai suoi piedi, vicino ai piedi del secondo arbitro. Servizio di Scalese. Jolly che passa da Eccolo che è Tommaso arrivato. Benvenuto Tommaso Orecchio. Orecchio. 16-17, ancora -1 per i ragazzi. E vai che di abbiamo bisogno dei Trasvanese. tuoi punti, Tommaso. Tommaso, altrimenti detto il figlio di Anna. E anche di suo papà naturalmente, scherziamo, Duello aereo, tocca la rete però il numero 1 della Innova Volley Soleri. 17 pari, riagguanta il punteggio la Jolly 5 Frondi. La grande amicizia che ci lega alla famiglia Orecchio ci consente di parlare in questo senso. Sì, sì. Così la ricezione, ci mette una pezza poi la Innova Volley. Pittalis chiama la palla, la conquista e Tommaso. Bravo, Orecchio. eccolo. Vantaggio Jolly, primo vantaggio della partita per la Jolly 5 Frondi. 18-17. E qui vediamo inquadrato. Eccolo. Orecchio senior. Stefano Orecchio. Dietro non si vede, ma c'è la mamma Anna Giancotta, la salutiamo. Così come tutto il pubblico del Palabonini presente, sempre presente. Sempre presenti, non perdono una partita, dentro, fuori. E ricordiamo che anche la sorella di Tommaso, Rebecca, è pallavolista, quest'anno non gioca a 5 Frondi perché 5 Frondi si è un po' disimpegnata dal campionato femminile. È andata a trovare casa giusto per continuare, è andata a trovare casa a Palmi, gioca con il Palmi. Palmi che quest'anno è in B1. BB. B2 o 1? B2. Ok. Mi pare che sia B2. B1 invece per Tonno Callipo Calabria, che sta disputando davvero un bel campionato femminile, ma anche con la B maschile. Ovviamente facciamo il più grande bocca al lupo agli amici della Tonno Callipo. La ricezione dell'Innova Volley, da posto 4, c'è il fallo del muro Jolly. Infrazione a rete. Parità. 18 pari. Intanto siamo sul 18 pari, quindi 5 Frondi era riuscito a scavalcare gli avversari per la prima volta in questa partita. Torna al servizio il pericoloso Soleri, palla completamente out. 19-18, buon per la Jolly perché comunque era difficile. No, non era Soleri, sì, era Soleri al servizio. Eccolo Tommaso che riceve le indicazioni da parte del suo allenatore. Buona la battuta, mette in difficoltà la Innova. Palla su Vizzari, grande, va da Zangari. Copertura lungolinea. Bravo Orecchio. Pittalis alza per ancora Raffaele Zangari ed è 20-18. Primo break della Jolly 5 Frondi, un +2 in questa partita. Bene, 21-18, monster block della Jolly 5 Frondi che va a +3. Esplode il palazzetto. Tommaso Orecchio al servizio. Palla tesa, ancora in difficoltà la ricezione Innova. Schiaccia Cortese, no, anzi in palleggio, E poi Raffo Zangari non chiude. Questa è una palla un po' così, ma c'è un altro monster block
della Jolly Cinquefrondi, l'urlo del Pallabonini che a me era mancato tantissimo. 22-18. Galvanizzata la Jolly Cinquefrondi. Ancora Orecchio al servizio. Slot per lui, testa sul libero, palla che ribalta nel campo della Jolly. Però sfortunatamente la palla rimbalza 2 volte su chi era? Non so se era palleggiatore Grande, sì, che va, forse era indeciso, non sapeva se no, è stato ingannato dalla deviazione del nastro. Sì. Quindi servizio Innova, riceve Orecchio per la Jolly, grande, va da Raffaele Zangari, il muro della Innova, bugger di Pittalis per Vizzari, che con il muro degli avversari ottiene il 23esimo punto. Un ottimo money out, altro time out, no, c'è un cambio, scherzavo. Cambio per la Jolly Cinquefrondi, cambio al servizio, è uscito Fazzari al servizio ed è entrato Luigi Sellaro. Eccolo. Intanto era arrivato il pallone qua su. Ce l'abbiamo, sì. Quindi avete sentito un po' di caos in cuffia. No. Buona la schiacciata dell'opposto Cariello. Sono andato a recuperare il pallone con la cuffia nelle orecchie. Sul 23-20 cambio per la Innova Volley, cambio al servizio, 16-11. è uscito Pedilone ed è entrato come nel primo set Bonanno, Andrea Bonanno. Va al servizio. Slot per lui, si è mosso prima Vizzari secondo l'arbitro, quindi fallo di posizione. Ho rivisto il replay ma non ho capito bene. C'era un disallineamento rispetto all'attacco, Gabriele. Ok. Capito? Sì. Visto, sì. Ce l'avevano evidentemente sott'occhio gli arbitri, l'hanno beccata. Sì. Riceve Zangari, si propone anche per la palla spinta. Schiacciata della Innova Volley sopra la Jolly. Palla messa giù. Ed è 24-21, set point Jolly Cinquefrondi. Bene. Andiamo a chiude il chiudere il cambio. cambio. Sì. Eccolo. Ed è entrato centrale Mattia, è rientrato Mattia Pedilone, che poi ha lasciato ovviamente il posto al libero Francesco Manna. Quindi set point Jolly Cinquefrondi. Servizio di Giando Grande. Sbucciato questo pallone, non viene recuperato dalla Innova Volley. Set che si chiude sul 25-21. E allora partita, anzi set dai 2 volti. Decisamente. Una prima parte del secondo set sulla scia del primo parziale, con la Jolly sotto fino addirittura a 4 punti, e poi una impennata d'orgoglio evidentemente, o anche un calo di concentrazione da parte degli avversari, e Rosicchia che ti rosicchia. Cinquefrondi al punto 18 ha riagganciato gli avversari, li ha sorpassati fino poi a mangiare punti
che hanno portato al finale di set 25 a 21. Ebbene, l'impegno della Jolly non è limitato al campionato di Serie C maschile, ripetiamo, un titolo acquisito direttamente saltando le 2 categorie precedenti. L'impegno della Jolly è come al solito anche quello di fare vivaio e quindi dietro l'organizzazione principale ci sono i corsi e i campionati relativi alle squadre giovanili. Tra le altre cose ci sono pure degli obblighi federali relativi alla formazione delle squadre, quindi c'è necessità, anzi obbligo, di partecipare ad altri campionati. E così sarà. 5 Fronti quindi si è organizzata e ha diciamo iniziato anche i corsi per le giovanili. Bene Gabriele, rispetto a quello che insomma si stava vedendo, la partita si stava mettendo molto male, Sì. Riacquisiamo un pochino di fiducia e certo dobbiamo osservare che il mago dai capelli lunghi Salvatore, mio collega di testa, siamo ambedue abbiamo una capigliatura molto folta. Salvatore è riuscito a girare la partita fino a questo momento e adesso vedremo cosa succede, adesso vedremo se Innova subirà lo scotto di questo secondo set perso e contemporaneamente se la Jolly insomma sarà appagata o meno, quindi se riuscirà sul solco del secondo a giocare una buona continuazione della partita che gli consentirebbe comunque, insomma, se in caso di vittoria a seconda del punteggio di tenere il passo delle prime. Diciamo che la Jolly 5 Fronti in questo set ha scacciato un po' di vampiri di paura. Ma secondo me secondo me erano un po', diciamo, sbandati e forse ha giocato psicologicamente il fatto che non c'è la formazione tipo, che mancano alcuni punti di forza. Penso che in ogni squadra possa succedere una cosa del genere e quindi hanno dovuto in un certo senso prendere le misure anche tra di loro. Pare che le abbiano prese, insomma, hanno migliorato un po' la prestazione in generale e se ci mettiamo anche un pochino di, ecco, l'ho già detto e lo ripeto, un po' di calo da parte dell'Innova, che prima era un rullo compressore. Il risultato è questo e siamo 1-1, le squadre sono rientrate. Nella Jolly non ci sono variazioni della formazione tipo di oggi, o perlomeno una formazione che era all'inizio aveva fatto a meno di Vizzari, che è rientrato dal titolare dal secondo set, un Vizzari acciaccato e per questo fuori, e un centrale mancante sostituito da Salerno, normalmente posto 4. Il primo innesto è stato di Fonti, poi sostituito nella rotazione con Salerno. Riprende il gioco il Palabonini, siamo al terzo set. Jolly che inizia con una buona schiacciata. Miracoloso recupero. Difesa, sì. Palla che non si sono stacca, due. viene altro recupero della Innova Volley, grande, va da Tommaso Orecchio che ottiene un buon money out. La palla respinta dal muro finisce almeno 20-30 cm fuori dalla linea laterale
Cinquefrondi osserva e incamera il primo punto, mandando al servizio Tommasone Orecchio. Gabriele, nei soprannomi non sono forte come Renato. Servizio ricevuto bene dalla Innova Volley. Schiaccia il numero 2 Cortese. Vitalis, buona lanciata all'indietro per Raffaele Zangari, più 2 della Jolly Cinquefrondi. Palla smorzata dal muro, finisce nelle retrovie. Un tentativo e un tocco da parte dei difensori del Cosenza che spingono solamente la palla sulle tribune. 2-0 Cinquefrondi. Si asciuga il Taraflex. Recupera anche questa la Innova Volley. Vitalis. Fazzari sbatte col muro, poi recupera la palla. Zangari, buona la copertura Innova. Buona anche la schiacciata, sempre lato ospiti. E poi l'ottima palla spinta. Cos'è successo? Mi sono perso qualcosa. Sì, 3-0, mi sa che o c'è stata una pestata oppure... Mi sono perso qualcosa. Mi sono perso anch'io. Penso abbia chiamato il secondo arbitro un'invasione a rete. Invasione a rete. L'avevo dato muro buono. - 3-0 Cinquefrondi. Risolve Vizzari dopo un recupero nelle retrovie da parte di Tommaso Orecchio. 4 Cinquefrondi, 1 Innova. Da Vincente. 4-2. Si alza il numero 15 e va al di sopra delle mani del muro del Cinquefrondi, difesa a vuoto. Orecchio, ottimo. Il saluto militare da parte di Raffaele Zangari, che spiritosamente sorride ai suoi compagni. Ottimo il suo intervento con un pallonetto precisissimo, cade proprio alle spalle del muro avversario. 5-2. Riceve la Innova Volley, palla che era più nel campo della Jolly e infatti
Poi c'è il Invasione. fallo, sì. Invasione a rete. Toccano la rete i giocatori dell'Innova Volley. 6-2. Time out. Ci sta, ci sta. Chiama timeout Mister Bozzo. Vuole dare un po' una sveglia ai suoi giocatori mentre vediamo il quadrato. Leggi il labiale di Albanese. È un po' difficile. Leggi il labiale. Adesso è non lo girato, vedo. no? Adesso non lo Quindi vedo. non lo possiamo più leggere. Eccolo, eccolo. Ha detto andiamo. Super primo piano. Eccolo, eccolo, guarda. Eccolo. Adesso si gratta un pochettino la testa, giustamente deve togliere un po' di ansia, deve scaricare un po' il nostro mister albanese. Con la pallavolo nel cuore, nel sangue. Stiamo parlando. Figura storica della Jolly 5 Frondi. Stiamo parlando del. Adesso. Olè, ottimo colpo della Innova Volley che si riporta a -3. Al prossimo time out vi faccio la rapida storia di Salvatore Albanese. Per quello che ricordo, sono ormai vecchio. Il servizio di Cortese, la gioca la Jolly come può Raffaele Zangari. Buona l'alzata di Manna. Ora Jolly. Duello aereo. Manna manda di là, però Vizzari manda fuori, anche se c'è la protesta della Jolly. Infatti il punto è stato assegnato alla Jolly con un fallo, ancora un altro fallo della Innova Volley. Non ho di nuovo capito. la rete toccata. Ah, ecco. C'è stato un salto a muro, anche di troppo secondo me, però è stato molto intuitivo il giocatore della Innova a saltare lì. Vizzari aveva sparato completamente fuori, preso anche un po' dalla fretta. Cerca sempre il suo posto la Innova Volley. Palla recuperata dopo il muro, Jolly, e poi un altro monster block, ha toccato out. Sì, 7-4. Questi sono i palloni più difficili da giudicare per gli arbitri, Cioè il Sotto i primo piedi. arbitro praticamente nella rapidità, nella velocità del colpo Sotto i piedi. fa giustamente. difficoltà a spostare lo sguardo proprio sotto il seggiolone. Servizio di Pedilone, molto teso, infatti mette un po' in difficoltà la ricezione della Jolly. Vizzari colpisce forte e ottiene un altro punto per la sua squadra. 8-4. Servizio Jolly. Gian Domenico Grande. La palla che cade. No, era Salerno al servizio. 8-5. Sembrava non scendere mai, è rimasto in sospensione il numero 15, l'opposto dell'Innova Volley. Cariello. Sì, è rimasto lì. Poi all'ultimo momento ha sbucciato la palla per fare questo ottimo pallonetto. E dopo questo appunto palla che finisce sulla rete. Errore al servizio dell'opposto della Innova, Cariello. 9-5. Jolly avanti di 4. Vizzari al servizio. Buona palla flottante. Brava innalzata. Buon recupero però della Jolly 5 Frondi. Free ball. Vediamo come la sfrutta la Innova Volley. Palla di nuovo nel campo della Jolly. Giallo Grande verso Tommaso Orecchio. C'è un fallo, però toccato l'asta. La contestazione di una. C'è il secondo arbitro, Giorla, ha chiamato un'invasione a rete. Ma di chi? Penso di Zangari. No, Zangari è dietro. Comunque se l'ha visto.
Siamo sul 9-6. Ippolito al servizio, palla che torna nel campo Innova, fa quel che può, Bizzari non ci arriva. 9-7, accorcia le distanze la Innova Volley. Si rifà sotto l'Innova Volley. Ancora con Lorenzo Ippolito al servizio. Sono solo 2 i punti adesso di stacco. Chiamata alla formazione. Sì. Vabbè, lo vogliamo dire che nella maggior parte dei casi si tratta solo di interrompere. È un po' come il check nella nella Serie A. Un po' di fiato. Giusto per riordinare un po' le idee. Sanno benissimo dove stare in campo. Pallone flottante su Orecchio che riceve Giando Grande, va da Bizzari, c'è il tocco. Vedi, anche questa era difficile da vedere. Io l'avrei data fuori la palla, Sì, non toccata. assolutamente. Anche io. Era una palla molto rapida, quella di Bizzari, bravo Diego Bizzari in questa occasione. Tommaso Orecchio al servizio. Costruisce la Innova Volley, che passa sempre dal suo posto. Il tuffo di Pittalis, che salva un po' la Jolly. Primo tempo out. Questo è un punto totalmente di Peppe Pittalis. Sì, che ha fatto un volo spettacolare. Bravo Peppe. Servizio Jolly, Orecchio. Tiene in gioco Pittalis. Schiaccia come può qua Raffaele Zangari. Ha chiesto troppo, Ha chiesto troppo. Cioè, se entrava una palla del genere da incorniciare. Oh. Un replay da salvare. Cioè, sarebbe andata praticamente da come si è inarcato lui, insomma, andava a finire nei 3 metri avversari. Pittalis riceve per la Jolly. Bella questa di Raffaele Zangari. Un bel colpo per il capitano della Jolly 5 Frondi. Eccolo Gabriele, eccolo. Vediamo dopo del replay. La prima linea. Riceve pedilone per la Innova Volley, che schiaccia con il suo numero 2 Cortese. Una buona giocata quella della Innova Volley. 12-9. Servizio Innova. Occhio al servizio di Soleri. Si aiuta con il nastro, pallone che sbuccia tra le mani di Orecchio, poi ha messo una pezza Pittalis, buona anche la schiacciata della Jolly. Un po' di confusione in campo, adesso la schiacciata della Innova Volley. Zangari, pallone che torna nel campo dell'Innova. Continua il momento un po' di confusione, buona la schiacciata vincente, sempre lui, sempre Cariello. 12-10. Quindi ancora Soleri al servizio. Pittalis recupera Grande dopo il tocco sulla rete. Orecchio rimandato di là. Ancora Cariello. Muro Jolly. Palla all'indietro. Sbuccia. Le mani del muro avversario, Cortese, si riporta a -1 la Innova Volley. 12-11. Bisogna asciugare il campo nella Jolly.
prende un po' di tempo, c'è bisogno del... no, invece no, campo asciutto, il gioco può riprendere, si perde un pochino di tempo, mentre è pronto Soleri al servizio con il suo salto spin molto pericoloso per i giocatori della Jolly. Stavolta palla facilmente giocabile per la Jolly 5 Frondi, che ne approfitta subito. 13-11. Perde ancora un altro po' di tempo, bisogna asciugare il campo. Adesso i ragazzi sono molto sudati, quindi appena si fa una scivolata in campo, una rullata, quello che volete voi, il campo si prende subito di sudore, quindi bisogna pulire per evitare che si scivoli. Mentre è pronto per la Jolly 5 Frondi Giando Grande. Palla sul libero Manna, rimbalza sul nastro, la schiacciata dell'Ennova Volley che si riporta a -1, 13-12. Spiazzato nel recupero il numero 8 del 5 Frondi, Gian Domenico Grande, la palla ha toccato il nastro, è stata deviata. Così la ricezione Jolly fa quel che può la squadra di mister Albanese. Free ball, sprecata dalla Innova Volley. Grande, va da Vizzari, copre Raffaele Zangari. Grande, va da proprio il suo capitano. Un po' di confusione nella Jolly nella Innova, però sai che forse non mi sembrava l'invasione di Salerno, sì? Rivediamo, ma da qua non la vediamo. Sì, di Salerno. 13 pari. Un po' di proteste, qualche accenno. C'era, Gabriele, era. Sì, abbiamo anche rivisto il replay. Sì, Salerno tocca la rete. 13 pari. Riagguanta il risultato la Innova Volley, che si fa pericolosa. Pittalis, così la ricezione. Zangari a tutto braccio, Manna tiene in gioco il pallone e free ball. Vediamo come la sfrutta la Jolly. Grande, stavolta va da Bizzari, palla che si insacca ed è +1 per la per Jolly 5 Frondi. Servizio Raffaele Zangari, ricezione Nova con Cortese, non era Cortese, era il numero 5 Ippolito. Manna, stavolta si va dall'opposto, una bella botta sul libero della Jolly Pittalis. 14 pari. Super spike, come direbbe qualcuno. Super spike. Servizio Nova, Medilone, la ricezione di Pittalis. Grande, va da Orecchio, pallonetto, Pittalis in copertura. Grande, di nuovo da Orecchio, che stavolta va a tutto braccio e ottiene il 15° punto. Rivediamo l'azione. E ci mette una pezza Tommaso, meno male. Cristiano Salerno al servizio. Palla out. 15 pari. Ogni tanto torna qualche errore al servizio
però ne stiamo vedendo meno, decisamente meno rispetto ai primi 2 set. Imbestialito Albanese. Albanese. Cariello al servizio. Vizzari fa quel che può, palla che era un po' troppo avanzata per lui. Autocopertura di Vizzari, grande, va da Orecchio. Cariello, ancora lui, schiacciata, ora la copertura Jolly con Zangari. Vizzari a tutto braccio, che ottiene un grande money out, 16-15. Allora, la differenza in quest'ultima parte del terzo set sta nel fatto che il Nova ha trovato la quadra in difesa sia sotto muro che nelle retrovie, e nella fase di ricostruzione è riuscita a portare a segno diversi punti. Vizzari serve per Jolly, pallone mandato di là, un po' in difficoltà l'Innova. Copertura Jolly, grande, Zangari alza per Orecchio, tocca il muro avversario, Marra, e primo tempo che seconda linea, sì, seconda linea, 17-15. vediamo, Non poteva mandare di là l'alzatore. contestazione in corso. No, ma su questo non ci piove, ha chiamato proprio la falla in attacco. Il problema non è questo, la panchina sta contestando la posizione, o perlomeno, giusto, la posizione del giocatore che ha mandato la palla dalla parte opposta. E io ero ostacolato dall'arbitro, quindi non ho visto nemmeno Confermata la decisione. chi ha toccato la palla. Confermata, ma l'ha chiamata con troppa decisione l'arbitro. L'ha mandata della Soleri, l'alzatore. E infatti come vedi il Giacomo Bozzo non oppone alcuna resistenza. 17-15, vantaggio Jolly, aia. Vizzari tenta la spin, però colpisce in pieno il suo compagno di squadra. Passari, 17-16. Paste? No, le deve paste. passare sotto per le paste. C'è andato vicino, c'è andato vicino. Palla su Pittalis. Oh, peccato per Grande, che aveva letto ovviamente la palla di là, l'aveva battezzata di là, era effettivamente di là, ha saltato a muro, però l'Innova Volley ha ottenuto un money out. 17 pari, time out chiamato da un imbestialito Salvatore Albanese, arrabbiatissimo con Vizzari. Lo vediamo inquadrato. Giro delle panchine. Vediamo inquadrate le indicazioni nella Innova Volley sul 17 pari. Intanto vi ricordo come sempre di seguire le DP sui social, ci trovate su Instagram, su Facebook, su TikTok, su YouTube, Nicola Di Pinuccio. Iscrivetevi al canale YouTube. Palla Bonini stracolmo, e ci sono anche tanti sostenitori del Cosenza con tanto di tamburi, bravi. Ed è bello vedere questo in Serie C. Vedi dov'è la differenza, Gabriele. Tiene in gioco Raffaele Zangari, grande verso Orecchio, pallonetto letto benissimo da Cortese, palla che rimbalza sul muro di Grande. Grande va da Vizzari, che era un po' ostacolato dallo stesso Grande, palla out. 17-18, passa in vantaggio la Innova Volley. Nel tennis si chiama errore gratuito, Gabriele, qui non lo so. Preciso lo stacco
da terra di Vizzari, va a finire sul muro avversario, ma è un money out di sottopari. Tommaso Recchio al servizio. Sì, bisogna asciugare ovviamente il campo Jolly dopo la scivolata, mentre vediamo inquadrato il vice capitano della Jolly, Tommaso Recchio, pronto al servizio. Palla molto tesa e spigolata. Bravo. Dal numero 2 Cortese. Ace per Orecchio, 19-18, nuovo vantaggio per la Jolly Cinquefrondi. E adesso i punti pesano, eh? Sì, stiamo per entrare nella zona calda del set. Ancora Orecchio al servizio, dopo l'Ace. Palla un po' meno tesa, lasciano sfilare i giocatori dell'Ennova Volley. 20-18, 2 ace consecutivi per Tommaso Orecchio. Mann ha guardato il suo compagno di squadra, la prendo io, la prendi tu, non l'ha presa nessuno dei due. Ed è doppio vantaggio per la Jolly Cinquefrondi. Mentre vediamo inquadrata coach Bozzo. Mentre la Jolly Cinquefrondi già pronta a rientrare in campo, non vuole perdere tempo dopo 2 ace consecutivi. Indicazioni di Albanese verso Pittalis. Per Pittalis prima stagione in Serie C dopo tantissimi campionati disputati con le giovanili e campionati di prima divisione, sempre ovviamente con la Jolly. Qui sbaglia tutto Cortese, regala il punto agli avversari. Più 3 per la formazione di casa, 21-18. Un break importante, un break sul finire del giro dei 10. Palla ricevuta bene, primo tempo murato. Sono 4. 22-18. Scelta forse un po' azzardata dell'Ennova Volley questa del primo tempo, un po' frettolosa. 22-18. Ancora Orecchio al servizio, palla che casca sulla linea. Altro ace per Tommaso Orecchio, che ha trovato una serie di servizi flottanti molto buoni. 23-18. Palla sempre dall'opposto, numero 15 Cariello, che era da un po' che non veniva chiamato in causa. 23-19. Gennaro Scalese al servizio. Palla su Orecchio, grande in bagger per Vizzari, che schiaccia, tocca il muro del Innova Volley, però non tocca stavolta su Zangari, e quindi 23-20. Il tesoretto si è assottigliato, un tesoretto per una serie positiva al servizio di Tommaso Orecchio, 5 punti, di cui 2 ace. Si è assottigliato adesso a 3 punti. Pesanti questi 2 punti recuperati, molto importanti per il Innova Volley, che sta servendo in serie positiva di 2 con il numero 14 Scalese. Non si asciuga il campo Jolly. Stiamo aspettando solo che... ok, la chiazza è scomparsa.
è pronto Scalese al servizio. Riceve Pittalis, grande, va da Raffaele Zangari, palla che torna nel campo della Jolly dopo il tocco di Scalese. Così qua la Jolly, ma c'è il tocco sulla rete. Qualche errore di troppo sicuramente per l'Innova Volley in questo set. Gabriele, il giocatore dell'Innova si è trovato come l'orso con il miele, cioè era troppo ghiotta l'occasione, sì. però si è spinto troppo. 24-20 e c'è un cambio, Jolly, mandato al servizio ed è entrato Belcastro che cerca la linea di fondo campo, mette in difficoltà la ricezione, qualche protesta del Pallabonini, palla spinta sulle mani del muro avversario di Zangari di nuovo a tutto braccio sul muro avversario, l'alzata verso Cortese che manda di là, non poteva fare meglio, ancora Zangari a tutto braccio e chiude questo terzo set. Vince la Jolly Cinquefrondi 25-20. Importante questa giocata, una giocata che si stava un po' mettendo male, raddrizzata e portata a compimento per il 2-1 del Cinquefrondi che, ricordiamo, era sotto di un set. Primo parziale, ti ricordi, l'hai segnato? 25-17, finito il primo parziale, 17-25 per la Innova. E anche in questo set però rispetto al secondo, Gabriele, c'è una similitudine. Quindi secondo e terzo hanno viaggiato a parti inverse fino al punto 18, mentre nel secondo set era avanti Cosenza fino al punto 18 e poi è stato riagganciato e superato da Cinquefrondi. Sì. In questo caso invece l'equilibrio è durato fino al punto 18 e poi ha accelerato Cinquefrondi con quella serie positiva di Tommaso Orecchio. Sì, ha trovato proprio la formula assolutamente giusta. determinante, Ha trovato la formula giusta al servizio, sì, con un salto un più flotto 5 molto determinante, un più 5 determinante per che ha mandato KO praticamente la difesa dell'Innova Volley con 2 su 5 addirittura ace, ma erano semplicemente, non erano nemmeno palle particolarmente complicate. È stato bravo nel piazzare i servizi che sono andati a finire praticamente a fondo campo, quasi sulla linea di fondo. Vabbè, è andata così e Cinquefrondi adesso va al quarto in vantaggio di 2-7, quindi 2-1 Cinquefrondi. Il nostro Francesco ha fatto un buon recap della partita fino ad adesso, per chi si fosse collegato ora. Io vi ricordo come sempre di seguire la Jolly, sì, anche la Jolly Cinquefrondi sui social, ma ne salutiamo al pubblico, ma anche l'edicola di Pinuccio sui social. Ricordo di iscrivervi al canale YouTube di Edicola di Pinuccio, di attivare la campanellina per ricevere tutte le notifiche sui video che pubblicheremo e sulle dirette che faremo. E vi ricordo anche ovviamente di seguirci sui social. Lascio il QR code da scansionare, ci ritrovate su Facebook, su Instagram, su TikTok, dove volete.
Jolly pronta a rientrare in campo, non vedo cambi in vista, quindi confermato come sempre Salerno al centro. Poi Zangari grande, Orecchio, Vizzari opposto, nonostante qualche acciacco fisico. Pittalis il libero e Fazzari l'altro centrale. Per la Innova Volley invece non vedo cambi, quindi confermato Soleri, Cortese, Ippolito, Pedilone l'altro centrale, che ovviamente tornerà col libero Manna. Poi l'opposto Cariello, Gennaro Scalese, altro schiacciatore, l'altra banda. Credo di averli detti tutti, mentre vediamo inquadrata l'arbitro Giorla, che dà l'ok adesso. Tutto pronto al Pallabonini per questo quarto set. Partirà la Jolly al servizio con Diego Vizzari. Palla alta, si mette una pezza Manna, alza il numero 2 Cortese. La Jolly in free ball, bugger rovesciato di Orecchio, passa dal centro e fa bene la Innova Volley. Non ne abbiamo viste tante di attacchi al centro, Sì, né da una parte né dall'altra, proprio contati sulle poco. punte delle dita. Diciamo che si gioca una pallavolo molto di base da posto 4 posto 2. Non abbiamo visto nemmeno tante pipe. No. Giusto 1 o 2. Eccolo l'attacco centrale Jolly con Fazzari. Ancora Cortese per la Innova Volley. Tiene in gioco Vizzari, rimanda di là ma out. Out la giocata della Jolly Cifrefrondi. Si porta subito avanti di 2 la Innova Volley. Al servizio con Gennaro Scalese. La ricezione Jolly, grande, passa da Tommaso Orecchio. Che sperla! 2-1, primo punto della Jolly. Super spike. È proprio Orecchio al servizio. Palla tesa. Così la ricezione è Nova. Recupera Cortese in bugger rovesciato. Si passa da Raffaele Zangari, che mette a segno il secondo punto Jolly. 2 pari. Ancora Tommaso Orecchio quindi per la D per Jolly Cinquefrondi. Pallone ricevuto dalla Innova Volley, che va da Cortese, sempre chiamato in causa. Zangari, che colpisce. Questo pallone era un po' indietro. Il pallone era indietro, lui era avanti. Quindi colpisce come può. Sì. Non riesce a chiudere bene. Ha voluto dare forza. L'avesse appoggiata probabilmente sarebbe andata così. E occhio che al servizio c'è Soleri, che però manda out questa palla. 3 pari. Soleri che ha dato abbastanza fastidio alla Jolly nel primo set, anche nel secondo con il suo servizio. Adesso un po' è calato. Questo servizio Jolly con Fazzari, palla completamente out, passa di nuovo in vantaggio la Innova Volley e sono tornati gli errori al servizio che non vedevamo un po' in maniera continua dal primo set. Adesso batte Innova Volley con Cortese. Palla su Zangari.
Grande, va proprio dal capitano che con la sinistra schiaccia questo pallone. Se fosse stato Renato, la prima cosa che avrebbe detto: si insacca La palla. Ciao Renato. Le 4 pari. Servizio Jolly con Giandomenico Grande a fil di rete. La gestisce bene la nuova volley. Brutto errore qua dell'opposto Cariello. Sembra un po' a debito di energie, Sì. Un altro Cariello rispetto ad inizio partita, chiamato in causa più volte dal suo alzatore Soleri. Battuta Jolly con Grande. Si passa sempre da posto 4 ed è un monster block della Jolly Cinquefrondi. 6-4. In italiano, monster in italiano sontuoso, muro sontuoso. Ancora Giando Grande al servizio. Ora la ricezione di Ippolito, chiamato in causa l'opposto di nuova volley, un po' impreparata qui, non si aspettava che il pallone tornasse, poi chiude il punto sempre Cariello. L'abbiamo richiamato, 6-5. L'abbiamo richiamato, cosa è successo? Forse chiede un po', non lo so. Non so se su una trattenuta, si stava lamentando forse della precedente trattenuta, ma non ne ho idea. Occhio. Aveva fischiato l'arbitro, però c'è stata forse una chiamata formazione della Jolly. No, chiamata un attimo per pulire il campo. Allora, è successo semplicemente che l'arbitro aveva già autorizzato il servizio. Sì. Cinquefrondi aveva chiesto e non si è accorto probabilmente l'arbitro della richiesta di pulizia del campo. Il secondo arbitro non si è assunto nessuna responsabilità, è stato il primo che è andato in contesa, in ripetizione. Ma la palla non era manco partita. A fil di rete questo servizio, pallone recuperato, schiaccia Zangari. Ora era Zangari che ottiene il money out. Bravo, bello il recupero dalla rete, praticamente ne è uscita una palla pennellata per l'attacco del Cinquefrondi. Pallone molto teso. Bello. Della Jolly. Bravi. Primo tempo. Bravo. Ottimo. Ha fatto quel che può la Jolly Cinquefrondi in questa difesa. Pallone che carambola dopo il tocco di Zangari su Peppe Pittalis. 7-6. Al servizio c'è l'opposto Cariello. Servizio spin per lui. Tiene bene la Jolly. Vizzari tiene in campo Lennova. Pallone che però finisce praticamente dall'arbitro. 8-6. Torna a +2 la formazione di mister Salvatore Albanese. E c'è Salerno al servizio. Praticamente un lungolinea quello di Salerno, out, il colpo direttamente fuori. Sì, di Cariello. Nono punto per la Jolly Cinquefrondi. Ed è partito tutto da un bel servizio di Salerno, molto teso. Sì, andava sul 7, all'incrocio delle righe. Stavolta più centrale la sua battuta. Si passa da numero 5 Ippolito, ma palla completamente out. Jolly a 10 punti. Time out chiesto dalla formazione ospite
che deve un po' ritrovare se stessa. Vediamo inquadrata la panchina, le indicazioni di coach Bozzo. Chiudela. Ora vediamo inquadrato coach Salvatore Albanese. Salvatore Albanese ha anche una Coppa Calabria conquistata con la Jolly Cifefrondi giusto qualche anno fa. Quanti anni fa? E adesso non ricordo, ma più di una abbiamo vinto. Servizio Jolly con Salerno. Sempre lì. Si passa dall'attacco centrale, palla di nuovo out. Sì, sì. Stringe troppo. 11-6. Praticamente 3 errori consecutivi in attacco per la Innova Volley, tutte e 3 palle out. Ancora Salerno al servizio. Sempre in quella zona del campo, ace per Cristiano Salerno. 12-6, più 6. Quanto? E infatti c'è cambio. Esatto. Ippolito esce dopo una serie di ricezioni sbagliate. Gabriele, serie numero positiva 12 Curcio. Serie positiva per Salerno, più 4, 5? Siamo a 5 se non sbaglio. Tra l'altro Salerno, che anche nella scorsa partita è entrato molto bene al servizio, ha chiuso la partita praticamente. Tanto copertura proprio di Salerno. Orecchio, palla che rimbalza sul nastro, torna nel campo della Innova Volley, out, ancora, palla out, 13-6. Beh, ha peccato un po' di egoismo. Sì, ma non riescono più a centrare il campo i giocatori di Mister Bozzo. Come si dice? Non di egoismo, ho sbagliato io. Sempre Salerno al servizio. Sul nuovo entrato. Palla verso l'opposto. Cariello. Ed è punto Jolly. 14-6. Ancora Salerno per la Jolly Cifefrondi, sempre palla molto tesa. Sistema questo pallone l'alzatore Innova. Tenta il recupero Tommaso Orecchio, anche rischiando perché sbatte contro la ringhiera del Pallabonini. Comunque tutto ok, 14-7. Si interrompe questa serie positiva ma molto lunga. Sì. E Cifefrondi va a ricevere con un più 7. Servizio di Ippolito. Palla tesa su Pittalis. Schiaccia sotto braccio. Tommaso Orecchio, 16-7. Tommaso. 15-7. Partito in sordina e fuori posto. Ha rimesso a posto, ha cominciato a macinare il gioco e l'abbiamo visto veramente ad altissimi livelli. Sì. Bizzari al servizio. Passa la Innova da Cortese. Orecchio, Murato, ma c'è la buona difesa della Jolly Cifefrondi. Ancora Orecchio, ancora Murato, sempre Pittalis pronto. Ancora Pittalis pronto dopo la risposta Innova. Orecchio in palleggio dove arriva Cortese. Ancora Pittalis. Altro recupero Jolly, ma stavolta ha tentato... Finisce sulle barriere, ha dato l'anima in questo punto, ha dato l'anima. 3 recuperi e il quarto quasi, 3 recuperi e mezzo. 15-8.
Servizio Innova con Scalese. Sbuccia la palla Tommaso Orecchio. Ace sporco per Scalese che fa il nono punto. Secondo me era indeciso se prendere o non prendere la palla. Sì. Perché aveva i piedi sulla riga. Poi alla fine ha deciso di prenderla e l'ha sbucciata. Ancora servizio Innova, ancora con Scalese. Palla che però si ferma sulla rete. 16 per la Jolly Cinquefrondi, 9 per la Innova Volley. Tommaso Orecchio al servizio. Stata di grande dal capitano Raffaele Zangari. Tiene botta la Innova Volley che passa da Cortese. Palla così così. Rispedita al mittente. La schiacciata vincente di Diego Vizzari. Fa su il punto, 17-9. Il punto più rocambolesco della partita. Una serie di rimpalli, palle mandate così dall'altra parte e alla fine risolve di seconda linea l'opposto del Cinquefrondi Vizzari. Un po' di tempo, cambi nel Jolly Cinquefrondi, vediamo chi esce. Entra Antonio Fonti. Rientra Antonio Fonti. Ed entra al posto di... Dovrebbe dare... entra al posto di... Vizzari? Vizzari, sì. Vizzari? Ed è entrato anche Belcastro al posto di Grande, quindi cambio di alzatore. Qua c'è sì, palleggiatore opposto. Sì. Cambiato palleggiatore opposto. E l'opposto lo farà Orecchio. Bravo Andrea Belcastro, ha aggiustato una ricezione non perfetta, l'ha aggiustata in bugger, l'ha mandata a candela per l'attacco di Zangari. Tommaso Orecchio sbuccia questo pallone. Ippolito, palla che torna nel campo della Jolly. Belcastro in bugger per Raffaele Zangari, tocco del muro avversario. 19-9 più 10 della Jolly Cinquefrondi. Una molla carica, Raffaele Zangari, una molla carica e il punteggio gli dà ancora più carica. Avanti 10 punti Cinquefrondi nel quarto parziale, 2-1 conto dei set. Olè. Buona la schiacciata qui dell'opposto. Sì. Cariello non è riuscito a tenere in gioco Belcastro. Adesso però viene mandato, no, il numero 1 esce il numero 1 che se non mi sbaglio è il palleggiatore Soleri. Dentro il numero 13 Federico Mari. Federico Mari al servizio. Cambio tecnico. Prima volta che vediamo Mari in campo. Sì, vabbè, un cambio tecnico, ha mandato al servizio. Evidentemente un giocatore particolarmente efficace in questo fondamentale, vediamo. Mentre chiesto formazione la Jolly, sì, dal capitano Raffaele Zangari. E adesso gioco che può riprendere. Palla ricevuta dalla Jolly, tenta la pipe, non riesce perfettamente. Muro Jolly. Così l'alzata e mette giù Raffaele Zangari. Palla dentro? Così l'ha 20-10. chiamata, sì, così l'ha chiamata. Sì, anche se comunque c'è stato anche un tocco nella rete, mi sa.
Altro cambio per la Jolly 5 Frondi, esce Fazzari al servizio Fazzari ed entra Luigi Sellaro, il solito cambio. E beh, Mister con Albanese. 10 punti, 7-1 avanti, 10 punti di vantaggio. È giusto dare spazio a tutti. Albanese dà respiro, dà fiato ai titolari, entrano i pazienti ragazzi della panchina. Sì. C'è il fallo a muro di Zangari, quindi 20-11. Si è vista la rete che si muoveva, si chiude il cambio nella Jolly, esce Sellaro, entra Fazzari e poi lascia spazio a Pepe Pitalis libero. E adesso al servizio c'è Andrea Cortese. Ricezione della Jolly, l'alzata passa di là, si scusa con i suoi compagni Andrea Belcastro, 20-12. Indeciso se mandare la palla da una parte o dall'altra, non ha fatto né l'una né l'altra cosa. Vabbè, passa. Ancora servizio Nova, riceve Pitalis, Bagher che finisce all'arbitro praticamente. 20-13. Quell'errore giustamente per Andrea ha pesato un pochettino, 2 errori consecutivi, forza Andrea. Forza Andrea. Andrea Cortese ancora al servizio su Tommaso Recchio. In Bagher Belcastro per Zangari. Alza il numero 13 Mari verso l'opposto. Un po' in difficoltà qua la Jolly e Zangari mette giù un grande pallone, 21-13. Era importante prendere questo punto, un punto determinante, perché 5 Frondi riprende la corsa dopo un momento di sbandamento dovuto ai vari cambi che sono stati effettuati. Infatti con la rotazione successiva Albanese provvede a ripristinare la formazione tipo e quindi al servizio adesso il numero 5. Il numero non lo vedo. Dove? Cosa? Chi è lui? Domenico Grande del Ecco, servizio, numero 8, vabbè. che è rientrato. La ricezione buona dell'Ennova Volley, passa dal centro, primo tempo anche buono dell'Ennova Volley. Mari alza per l'opposto, palla out, non c'è il tocco. 22-13. Sperla che passa una mano sopra il muro di 5 Frondi. Appel di rete, la battuta di Grande, palla che si ferma sulla rete. 23. Non c'è più mordente per il Nova. Sì. E praticamente sarebbe solo un suicidio collettivo adesso. Tra l'altro non ho il nome del numero 4, il centrale, quindi pardon, ci è saltato questo numero. Non c'è, con la testa la Nuova Volley che regala una free ball alla Jolly. Pallonetto di Zangari, costretto ad alzare il numero 4 dell'Ennova. Pitalis recupera questo pallone, grande in bagger rovesciato verso Zangari, chiamato agli straordinari. Palla che dopo il tocco del muro finisce out e la Jolly arriva a 24 punti. Match point. Non c'è stata storia, Gabriele, ancora non è finita, ma insomma. Grande al servizio, molto tesa. Pallone ricevuto, Mari va dal suo posto, palla che casca. Primo match point annullato. Punto per la Innova Volley, 24-14. Ce ne stanno 10. Innova Volley che comunque arriva da una bella vittoria la scorsa partita. Palla che si ferma sulla rete, esplode il Palabonini, vince la Jolly 5 Frondi, una partita che si era complicata all'inizio con vari acciacchi in formazione, ma
i cambi di mister albanese hanno funzionato e la Jolly vince questa partita, lo fa con cuore. Nonostante gli acciacchi, ricordiamo le defezioni, ricordiamo che mancava il centrale titolare, ricordiamo che c'è Il libero di difesa, il libero di difesa, la insomma, gamba. quindi è una partita con le pezze, una partita con i cerotti, che era cominciata male e che è stata piano piano raddrizzata quando i giocatori stessi, grazie anche naturalmente alla guida del grande Salvatore Albanese, hanno ripreso fiducia. E ovviamente sostenuto da un grande pubblico, quello del Palabonini. Eccoli, si prende l'applauso, vengono a da salutare, Di Jolly Cinquefrondi. si vengono a prendere l'applauso. Quindi mantiene la testa Cinquefrondi, non perde nemmeno un punto in casa contro l'Innova, la tiene a distanza e mantiene la testa della classifica. Quindi Gabriele, se hai la possibilità adesso di guardare la classifica, sì, la possiamo vedere subito, aggiornata. ci dovrebbe essere l'Olimpia. Sì, in Vediamo coppia se con la Jolly. se il terzetto si è assottigliato. La recuperiamo subito live, la classifica. Eccoli vediamo. ragazzi, li vuoi inquadrare? Che adesso si fanno la solita foto di rito pronta per Eccola, i social. eccola. Vediamo. Ormai è diventato un cliché. Sì, ancora non risulta aggiornata. Comunque la Jolly che aggancia l'Olimpia pallavolo a 12 punti, poi seguono la New Hospital Paola a 11 punti, la Pallavolo Milani a 11 punti, proprio dietro la Jolly. Quindi il terzetto è diventato una coppia Sì, al sì, comando, sì, sì. ok, quindi si perde una capolista e andiamo alla prossima. È cosa molto particolare comunque che il Nova Volley ha vinto 3-0 alla scorsa contro una buona Pallavolo Milani, 29-27, 25-14, 25-10. Comunque la Jolly oggi è stata superiore nei set. La prossima partita la vediamo subito, la di per Jolly, che sarà ospite della New Hospital VSF Paola. Quindi subito un altro big match per la Jolly Cinquefrondi, sperando che ovviamente si recuperino i pezzi per strada. Quindi un altro scontro al vertice. Va bene, allora vedremo come si preparerà la squadra di Albanese. Mentre tutto scorre e quindi saluti di rito e gli abbracci da parte dei giocatori nei confronti dei tifosi, i tifosi stessi che escono dal Palabonini, noi vi salutiamo. È stato bello, abbiamo ripreso oggi e ce ne scuserete se insomma non è stato magari al 100%. Abbiamo ripreso a fare questa attività in maniera occasionale, lo ripetiamo, perché oggi ce n'erano le condizioni, perché Gabriele era disponibile, perché io, mi è venuto anche di venire ad aiutarlo. Non è una cosa che facciamo in maniera usuale. Anche se Renato, diciamo, ci ha seguiti da casa per acciacchi fisici, lo risalutiamo, così come salutiamo tutti coloro che ci hanno seguito in diretta. E allora, dal Palabonini a questo punto è tutto. E ci sentiamo, addio piacente. Sì, La assolutamente. prossima volta non sappiamo quando. Seguite comunque le dirette, perché le dirette saranno comunque mandate. Sì, anche se con in maniera o più senza il semplice, commento, però ci con o sono senza il sempre. commento, ok? Grazie a tutti, la sigla Gabriele, grazie, ciao. Ciao a tutti. Ciao.